Lunga, ritarda poco, destra 4 più alla pianta, continua, destra 4 più, subito anticipa, sinistra 5 meno, corta, taglia poco, destra 5 lunga, 40, inversione sinistra. Ritarda, destra 4 meno, tieni, destra 4 meno, tieni, tarda poco, sinistra 5, tieni, subito anticipa, destra 3, tensione viscida, 40, destra 6, 50, ritarda poco. Sinistra 5, destra 5, corri, diventa 5 meno, tieni, corta, subito, sinistra 6, destra 4 meno, subito anticipa, sinistra 4 più, corri, 20, anticipa, sinistra 4 più, tieni, corta, 20, destra 5, tieni, anticipa, sinistra 4 meno, corta, tieni, destra 4 più, 50, destra 5, 50, al giallo, sinistra 3, veloce, tieni, corta, destra 3, veloce. Anticipa, sinistra 4 più, corri, deciso, diventa 5 meno, tieni, destra 4, tieni, tanto, anticipa, sinistra 4 più, tieni, destra 3 più, tieni, sinistra 3, tensione che scivola, tieni, 40, sinistra 4 più, destra veloce, 20, inversione destra. Sinistra 5, 80, sinistra 4 più, tieni, destra 4, 40, e alla pianta anticipa, sinistra 3, veloce, corta, tieni, destra 4, anticipa, sinistra 3, veloce, 40, e alla ringhiera, destra 3 meno, doppia, tieni, subito anticipa, sinistra 3, veloce, corta, tieni, destra 4, 20, anticipa, sinistra 3, corta, deciso, 50, sinistra 6, 80, destra 5 meno, occhio interno, 50, sinistra 5 meno, 20, alla ringhiera, in fondo, sacrifica, sinistra 4, tieni, tanto, subito, destra 2, corta, sinistra 5, 40, sinistra 5, tieni, 40, tornante sinistro, 40, e destra 5, 50, sacrifica, destra 3, corta, tieni, tanto, subito, destra 4, corta, subito anticipa, sinistra 3, 50, destra 6, 50, il giallo anticipa, sinistra 4 più, 80, destra 2, più, stringe, attenzione, 100, ritarda poco, sinistra 4, più corta, 20, sinistra 3 meno, gira, 100, sinistra 5, deciso, ritarda poco, destra 4, più, tieni, anticipa, sinistra 4, più corta, 40, e anticipa, sinistra 4, più, corri, e alla pianta, diventa 4, tiene tanto, e subito, anticipa, destra 4, più corta, 50, e anticipa, destra 3, più, 80, ritarda poco, sinistra 5 meno, tieni, destra 6, sinistra 6, 100, destra 2, più, gira, 100, destra 6, 80, destra 6, tieni, sinistra 5, 50, scicante, entriamo sinistri, attenzione, e 100, inversione sinistra 30. Grazie a tutti. Autore dei sovrapposti